Gherardo Pittarello è un artista secondo me di notevole valore, però era una persona per certi aspetti strana. A Venezia c'è stata una generazione di pittori che non si preoccupavano della critica o del mercato. L'unica cosa che era importante per loro era il parere degli altri amici pittori. Questo per certi aspetti li ha penalizzati, ma vuole anche dire che c'era una comunità artistica dove i vari partecipanti avevano modo di discutere, di confrontare il loro lavoro e di progredire nel loro lavoro. Pittarello ha iniziato, diciamo, in ambito realistico. Mostrano come una specie di peso della vita, hanno il mondo, la vita, l'esistenza sulle loro spalle. A un certo momento però c'è stato per lui un desiderio di liberazione e ha fatto tutta una serie di opere che lui chiama figure senza gravità. Questa cosa per certi aspetti gli risultava facile, perché per lui la pittura era un rapporto tra il pittore, la realtà e il fruitore, e il percorso che il pittore metteva in atto doveva essere ripercorribile. Ha scoperto e si è avvicinato alla montagna in maniera precisa, cioè lui è diventato un assiduo scalatore e ha continuato a arrampicare in maniera, diciamo, anche seria fino ben oltre i 70 anni. Aveva un fortissimo interesse ecologico per la natura, per le piante, per gli alberi e alla fine del suo percorso la luna che vede tutte le avventure degli uomini. Soltanto chi, diciamo, è in grado di aver avuto un'esperienza di vita profonda e anche un'esperienza creativa articolata è in grado di dare un'immagine vera di questo diciamo, entità veramente straordinaria che vede e sovrasta tutta la vita, l'esistenza umana. Sindaco Soldan, con questa mostra dedicata a Gherardo Pittarello, Villa Brandolini si riconferma un luogo sempre aperto all'arte. Sì, la nostra è una tradizione ormai lunga, nel senso che sono veramente 8 anni intensi che proseguono comunque una tradizione attenta di questa amministrazione a promuovere gli artisti del territorio e non. La mostra che proponiamo per inaugurare questo nuovo anno di grandi mostre è quella di Pittarello, un artista veneziano straordinario che però per le vicissitudini della storia è stato dimenticato, quindi riteniamo di aprire questa nostra Villa Veneta a questo grande artista. Stiamo percorrendo appunto questa strada, questo filone di ricerca grazie al professor Marangon, proprio perché vogliamo valorizzare e far conoscere tutto quel mondo di pittori contemporanei veneti che non sono pittori minori ma sono pittori che hanno interpretato diciamo una ricerca pittorica nelle nostre regioni interessanti e originali, e quindi appunto di anno in anno proponiamo tutta una serie di figure di personaggi proprio per far conoscere questa realtà che secondo noi è molto vitale e molto originale. Poi un tema molto bello e molto contemporaneo è quello dell'importanza della natura, quindi del ruolo per esempio degli alberi che sono scomposti e sono stilizzati ma che sono un legame tra terra e cielo e sono i protagonisti, diciamo, del mondo naturale, e quindi un messaggio davvero contemporaneo e originale.